Ci sono delle storie, ci sono dei luoghi, ci sono degli elementi che hanno una sorta di necessità atavica, o forse anche naturale, di essere continuamente evocate, narrate e descritte. Lo è sicuramente in questa terra particolare, lo è l'ossidiano con la sua potenza, la sua magia, la pietra nera, ed è ineluttabile che poi si incontrano nei vicoli, nei sentieri, negli anfratti della vita, protagoniste che attraverso l'ossidiana provano a raccontare un elemento e forse la forza stessa dell'individuo, dell'anima che sta proponendo un'idea, un progetto letterario, fotografico, artistico, insomma parliamo di mondi immaginari, di mondi immaginifici, ma parliamo soprattutto di un'anima, di un individuo, di una persona, Giovanna Areso, che ha deciso di raccontarsi attraverso questo progetto La donna serpente, la magia dell'ossidiana. Benvenuta Giovanna Areso. Lo faremo anche con quando si evoca appena l'ossidiana, lei si palesa, che è Giulia Balzano. Bentornata Giulia. Grazie Gerardo. Perché è un progetto particolare, originale, un progetto condiviso, avremo anche altre due protagoniste, insomma, eccolo, avremo con noi fra un po' per raccontare questa donna serpente. Giovanna, che cosa è stato per te l'ossidiana e che cosa è successo in questo tuo percorso appunto di pensiero, di arte, di arti visive? Raccontaci un po'. Allora, è successo che io ho incontrato l'ossidiana in Sardegna, soprattutto attraverso le attività del Museo dell'Ossidiana di Pau e in particolare attraverso Giulia Balzano, che con l'associazione Menabo gestisce le attività del museo. Giulia è appassionata dell'ossidiana e comunica questa sua passione. Quindi... Appassionata è dir poco, insomma, è quasi riduttivo sì, per però per cercare di per far quello che fa, capire, certo. Iniziamo da dire... Cioè dire che è appassionata, certo. Ha questa grande capacità di comunicare questa sua grande passione e mi ha beccata in pieno praticamente. Quindi dopo aver partecipato a varie attività al museo, l'estate scorsa ho partecipato a un laboratorio esperienziale ospitato nel museo, nel Bosco dell'Ossidiana del Museo di Pau, a Pau, organizzato dal collettivo culturale Prenda Chanson. Praticamente Prenda Chanson sono dei ballerini che sono Antonio Bissiri, Fabio Sau e Valeria Russo, che hanno montato questo progetto che si chiama Gaia, la nuova umanità. È una ricerca artistica, ma è anche una ricerca spirituale. E stavano indagando sull'ossidiana e sul parco del Monte Arci, perché comunque è un posto molto energetico. Alla fine di questo laboratorio era previsto un workshop di fotografia al quale io ho partecipato e durante il quale ho realizzato queste immagini. Di per sé c'era una storia nella mia testa, però non era chiara, perché comunque io io sono fotografa e quindi uso il mezzo fotografico. Avevo le foto, avevo la storia nella testa, però non riuscivo a metterla in parole, diciamo. E quindi ho chiesto l'aiuto di una mia amica Giuseppina Rangino, che ha tradotto questa mia idea che era nella mia testa in testo, e poi questa bozza di libro l'abbiamo presentata a una casa editrice, non una qualsiasi ovviamente, X Edizioni, che ha scelto di curare più la qualità che la quantità dei suoi progetti e così molto facilmente, diciamo, è stato un coup de cœur il progetto è piaciuto e molto facilmente si è realizzato grazie all'intervento grafico di Enrica Massida, Leonardo Mureddu e questo un po', diciamo, il progetto raccontato dall'esterno. La facilità un po' mi sorprende perché invece è un dialogo meraviglioso, magari anche nato forse per caso, ma neanche per caso, insomma, e tu attraverso la macchina fotografica hai svelato un'altra parte dell'ossidiana, ma per capire meglio che cos'è l'ossidiana, la pietra nera, che cosa è successo poi, ecco, in questo incontro, lascerei la parola a te Giulia, che sei portatrice
sana di una narrazione che appunto ha continuamente urgenza e contemporaneità di tornare a essere narrazione attraverso questo elemento che è straordinario. Quindi abbiamo un pezzettino che è una cosa rara e meravigliosa. Allora, mi avete definito come una donna appassionata dell'ossidiana. Non è una definizione riduttiva, che la passione è una cosa In realtà sì. enorme che quando abita un'anima. Allora faccio un passo indietro. Effettivamente io incontro l'ossidiana a mia volta, perché è bello che da che io lavoro, e sono 10 anni circa, nel piccolo paese di Pau sul Monte Arci. Il Monte Arci è un massiccio vulcanico, o padre o madre, come io preferisco spesso definirla, è una sorgente vulcanica madre dell'unica ossidiana di Sardegna. Da che io lavoro in questo piccolo paese ho senz'altro favorito molti incontri di persone anime con l'ossidiana, ma io per prima, per la prima volta attraversai i boschi dell'ossidiana in modo particolare, entrai in relazione, e non so se fu subito una relazione d'amore, ma sicuramente una relazione intensa con questa pietra nera. Sono un'archeologa di formazione, quindi entro un pochino nel merito, al di là delle suggestioni di che cosa stiamo parlando quando parliamo di ossidiana. È un vetro naturale a tutti gli effetti, è un vetro vulcanico. Pochi vulcani sul pianeta hanno sviluppato le caratteristiche tali da poterla formare. In Sardegna ne abbiamo uno, è il Monte Arci. Essendo un vetro naturale caratterizzato non esclusivamente ma prevalentemente da questo colore nero che la contraddistingue anche come suggestione estetica in maniera così forte, essendo un vetro, l'ossidiana si presta straordinariamente a essere scheggiata, e essendo un vetro è straordinariamente tagliente. La combinazione di questi due elementi ha reso questa materia particolarmente ricercata in preistoria, lavorata soprattutto in fase neolitica in Sardegna con altissima frequenza, ma non basta. Essendo così rara nel circuito mediterraneo, le popolazioni neolitiche che avevano individuato i pochi punti del Mediterraneo dove era presente questa pietra nera la andavano a cercare. Quindi la cosa suggestiva di questa pietra nera sarda è che noi la troviamo puntini disseminati in diverse aree del Mediterraneo che narrano proprio di incontri tra comunità e scambi di questa materia prima. Questo breve cenno, non siamo certo qua a fare una lezione sull'ossidiana, però è efficace per raccontare un po' quante narrazioni dentro una grande narrazione possano esserci. E quindi come io mi faccia una cosa che dico spesso, e forse è capitato anche già tra me e Gerardo che questo concetto fosse sottolineato. Presto la mia voce all'ossidiana, ma la mia voce non è la voce dell'ossidiana, e questo vorrei che fosse chiaro, quindi la attraverso, la interpreto, ma mi viene facile questo lavoro perché è una materia così densa di implicazioni, di suggestioni, che il minimo che si possa fare quando si è in relazione con lei è assecondarla in questa spinta. E forse questo è successo con Giovanna. Esatto, volevo dire, però tu inevitabilmente hai la responsabilità di essere un elemento chimico, perché all'interno di questo percorso ci sono le ossidazioni, no? Dalle quali in qualche modo poi nasce questo incontro, questo dialogo e questo progetto meraviglioso, Giulia. Guarda, è pur vero che questo progetto è in qualche modo, fuori di metafora, una forma di ossidazione superba anche per la rapidità con cui è avvenuta. Voglio dire, più elementi si combinano, in questa combinazione ciascuno mette parte di sé e perde parte di sé. Adesso io sono soltanto, definiamolo così, l'elemento che attiva un processo. Poi la donna serpente, la magia dell'ossidiana, come proprio prodotto editoriale e di creatività, non mi prevede come elemento costitutivo. Quindi è come la miccia che attiva una reazione e poi qualcosa accade. Quello che accade tra tre elementi fondamentali. Io questo aspetto di questo lavoro ho veramente il piacere di sottolinearlo. 3 donne che in tempi anche relativamente rapidi, il che è una componente non facilissima, si intendono rispetto ai loro intenti, ognuno dà il suo contributo mediando quello degli altri, riescono a generare un prodotto fisico, che questo è importante perché io ho in mano un oggetto libro. È una scheggiatura di quello che si può sfogliare, e che è esattamente la combinazione di intenti. Sono felice di aver incontrato Giovanna ormai molti anni fa, sì, perché il primo incontro di Giovanna con l'ossidiana e poi coi suoi boschi risale a diverso tempo fa. È stato come poi un rincontro
il che vuol dire che a volte ci sono delle cose che devono depositare per poi fiorire o emergere, e quindi quando a settembre dell'anno scorso Giovanna ha partecipato a questo residenziale che ha brevemente raccontato con la compagnia Prenda Chanson, è stata l'occasione soprattutto per abitare il bosco. Ecco, dico quest'ultima cosa e poi chiudo. Il Museo dell'Ossidiana ha attorno uno scenario incredibile che è il Parco dell'Ossidiana, dove l'ossidiana è di casa perché è nei posti originari dove si è formato questo vetro vulcanico e dove per migliaia di anni mani preistoriche lo hanno lavorato. Quindi vivere un'esperienza, immagino anche fotografica, non sono una fotografa, ma confrontarsi con la potenza di questi luoghi, credo sia un'esperienza straordinaria. Per me, che narro l'Ossidiana in quello scenario, lo è ogni volta che accade. E come sempre hai questa naturale capacità di portare per mano il bambino che c'è in me, no? Perché io al bosco volevo arrivare, perché dal bosco, insomma, mi sembra di capire che qualcosa poi succede, no? Attraverso la tua suggestione, il tuo pensiero. E il bambino che c'è in me domanda, no? A te, perché lei parlava di questa materia che è vetro, è stato vetro, io mi ricordo il vetrino da bambino, che era anche il vetrino, l'obiettivo di una macchina fotografica. Ecco, quindi portaci dentro il tuo mondo, tuo obiettivo, e all'inizio all'imbocco del bosco, e farci capire un po' cos'è successo, no? Dentro di te prima che poi si approdasse a questa opera meravigliosa che è descritta in questo diario di viaggio, più che libro, lo chiamerei un diario di viaggio. Sì, in effetti è giusto, sono d'accordo. E poi se il mio compagno di viaggio dall'altra parte, il buon Enrico Picchi in regia, voglia anche di cominciare a lasciarci andare con qualche suggestione, le fotografie che rendono appunto questa ossidazione meravigliosa, e lascio a te il racconto. Giovanni. Allora, devo dire che, per essere sincera, è andato tutto secondo non i miei piani. Ecco. L'arte inconsapevole, si dice, insomma. Sì, che è la migliore, diciamo, perché quando smettiamo di controllare e siamo pronti ad accettare che tutto arrivi senza controllare, è la cosa migliore. Vengono fuori le foto migliori. Vabbè, comunque. Sì, io ho partecipato a questo seminario con delle idee, insomma, delle cose, e come ci siamo immersi nel bosco, perché non so, magari non tutti conoscono questo posto, è la buona occasione per invitare la morfologia anche di questo posto. Proprio si fa questo cammino sull'ossidiana, sulle schegge di ossidiana, e poi si entra nella parte, gli alberi si chiudono pian piano, la luce si fa più fitta, anche la temperatura cambia perché fa più freddo, okay? Tutto diventa verde muschio e iniziano a vedersi questi pezzi enormi invece di ossidiana, non schegge. E praticamente è come entrare per me è stato come entrare in un'altra dimensione, e non l'avevo pianificato. E lì diciamo che si è svolto questo laboratorio artistico esperienziale, quindi c'erano questi danzatori che avevano fatto 2 settimane di esperienza nel bosco, che sono venuti fuori, ma non stavano ballando, loro stavano interagendo con l'energia del bosco. Okay. Quindi mi sono trovata a fotografare qualcosa che non avevo per niente preventivato, ma mi sono lasciata andare con molto piacere. E ho fatto delle foto in base a quello che vedevo e scattavo quando sentivo che dovevo farlo. Poi è vero anche che tecnicamente a me piace lavorare coi tempi lenti, quindi mi sono anche molto divertita, perché essendoci poca luce mi sono inventata un modo che conosco bene e che mi piace molto per comunque continuare a fare queste foto, anche perché poi ci addentravamo sempre di più nel bosco, siamo andati in una parte in cui era piuttosto scuro, quindi a me mandava benissimo proprio. E alla fine erano 2 giorni di workshop, alla fine di ogni giorno bisognava riguardare le foto e avere un po' un'idea di che cosa volessimo raccontare. Quest'idea non era chiara all'inizio nella mia testa, però era nelle immagini, è difficile da spiegare. Di solito forse molti fotografi arrivano, c'ho già il progetto, è così, cos'ha, tac tac. A volte è così, a volte non è così.
perché il luogo ti suggerisce altro, evidentemente, o il momento ti suggerisce altro. È stato interessante non stare nella propria idea, no, devo fare questo, ma lasciarsi andare. Quindi tutto quello che è venuto dopo era un po' un po' vago, finché ci è voluto qualche giorno, nella mia testa per una storia c'era. E guardando le immagini questa storia prendeva sempre più corpo. È stata un po' una cosa un po' magica, diciamo. Infatti questo libro è un libro fotografico, poi c'è un piccolo testo che è proprio una favola. Racconta una storia personale, magica dell'Ossidiana. Adesso ci arriviamo. Una curiosità, le foto che noi stiamo anche guardando sono effettivamente il lavoro che è venuto fuori al momento dello scatto o c'è una elaborazione tecnica, artistica, una mutazione genetica? Non faccio post-produzione. Ok. No. C'è Quindi il lavoro esattamente grafico, il momento, l'attimo. C'è il lavoro grafico dell'impaginazione di a cui arriviamo Enrica, adesso. ma sì, Certo, no, io vengo dal film, dal banco ottico, dalle Polaroid, quindi diciamo che l'apparecchio digitale è utile perché ci permette comunque di fare tante immagini a costo zero rispetto a quando si doveva pagare per il film, lo sviluppare, però io non ritocco, no. Abbiamo parlato di narrazione, abbiamo parlato dello scritto di Giuseppina Arangino, dovrebbe essere in collegamento con noi proprio dentro lo studio X Edizioni di Enrica Massida, che in qualche modo accompagna questa mutazione dell'Ossidiana e del lavoro fotografico di Giovanna Aresu. Ci siete Giuseppina, Enrica? Eccole. Eccoci qua, Ciao. eccoci qua, ciao a tutte. Grazie anche a voi per l'ossidazione permanente della pazienza e dell'attesa e ovviamente dell'ascolto. Lascio a voi un po' il racconto, partendo un po' da Giuseppina per quello che è stato, insomma, ecco, la parte di condivisione concettuale con Giovanna e con l'elemento ossidiana. Io parlavo di mondi immaginari, immaginifici, le immagini di Giovanna, insomma alcuni segmenti mitologici, ma lascio a te il racconto, Giuseppina. Sì, come diceva Giovanna è avvenuto tutto abbastanza facilmente, no? Naturalmente, perché nelle sue immagini stesse c'è la narrazione. Poi lei mi ha raccontato la storia che ha pensato mentre scattava le immagini, no? Mentre è nata quest'opera. E io ho solo scritto la storia che lei mi ha narrato. E naturalmente questo è stato un lavoro... Cioè, la storia prima di tutto è una storia abbastanza classica, no? Perché comunque è un personaggio che entra nel bosco e incontra. Ed è stato un lavoro fatto assieme. Non so se Giovanna vuole aggiungere qualcosa. No, volevo io chiederti se tu hai avuto modo di conoscere il bosco e di camminare su quelle selciate. Certo, Ecco, sì. questo è un elemento interessante su cui magari... Io conoscevo già l'ambiente da cui più o meno provenivano le foto. Come si evince anche dalla mia maglietta, diciamo che sono una supporter della tutela dell'Ossidiana, è un'ammiratrice del bosco del Monte Arci, che è ancora un bosco che conserva le caratteristiche di un bosco quasi originario, no? Con un sottobosco molto fitto, abitato dagli animali che ci devono vivere, dove l'uomo in certe parti sembra anche un intruso, diciamo. Dopodiché, naturalmente, ho visto le foto e ho sentito, non lontana da me, la storia che veniva raccontata, non lontana dalle simbologie, no? Dalle narrazioni a cui siamo abituati, e anche vicina a un recupero nell'immaginario di figure femminili di cui sentiamo anche la mancanza a volte. Ecco, volevo chiederti proprio questo, Giuseppina, perché mi piace quest'ultima parte del tuo ragionamento.
quanto c'è o ci deve essere, oltre alla fascinazione, per, come dire, no, trasmutare un racconto del genere in un'attualità che ha bisogno costantemente appunto di una narrazione per ritrovare un po' di quiete, oltre che di memoria. Qual è la tua sensibilità, ecco, rispetto al tema quando metti la penna e il pensiero su una vicenda come questa? Allora, sì, in effetti fa anche parte del mio modo di pensare, no? E di affrontare le opere. Eh, Riflettere su questo fatto che siamo noi dominati da una mitologia di cui magari non percepiamo neanche la presenza, mentre soprattutto forse in Sardegna c'è un sottostrato di resistenza a questa mitologia che risulta essere ricca anche di figure del femminile, non lontano dalla figura antica mediterranea, no? Che meritano di essere riportate alla visibilità culturale di quest'epoca. Perché veramente se ne sente la mancanza, mancano e sarebbero utili anche a incidere un po', io ho questa ambizione anche di poter mettere un po' in ombra la mitologia dominante, che naturalmente è stata scelta da da una cultura dei vincitori. Usare il concetto di incisione per un elemento come l'ossidiana, insomma, lo trovo un passaggio importante, oltre che suggestivo. Enrica Massidda, hai deciso naturalmente, cioè, le vostre aperte del progetto X Edizioni sono sempre aperte in Via dei Genovesi, nei Carruggi Cagliaritani, ma hai deciso con naturalezza appunto di accogliere dentro il progetto X Edizioni questi quattro elementi, insomma, l'ossidiana, Giovanna, Giulia e Giuseppina. Sì, esatto, ma è stato abbastanza semplice, abbastanza istintivo, nel senso che poi noi qui facciamo soprattutto romanzi, saggistica, altre volte abbiamo fatto dei cataloghi d'arte fotografici. Quando Giovanna mi ha mostrato queste foto, io è come se avessi proprio visto il progetto istantaneamente, cioè mi è venuto subito in mente. Solo avevo un po' di riserve perché è molto difficile mm, proporre all'autore un intervento ulteriore. La fotografia già comunica, dentro la fotografia c'è già tutto, specialmente in queste foto, le potete vedere. Se non ci fosse la mia grafica sarebbe lo stesso, sarebbero. E quindi ho cercato un modo, insomma, eh, di diffondere il mio segno con l'immagine del bosco, con l'immagine evocativa è un po', diciamo, non mi viene il termine, però vorrei, cioè, diciamo, l'immagine di un sogno, che è quello, insomma, di questo cammino nel sentiero nero. E quindi è venuta fuori la mia. Quindi mi ha ispirato moltissimo. Adesso sapete che non ricordo se il libro è nato dopo o prima che io facessi il percorso, perché poi io sono andata e ho finalmente fatto questo percorso, ma è stato come se appunto con le immagini di Giovanna questa cosa l'avessi già vissuta, e non ricordo se il libro è nato dopo questa passeggiata che avevamo fatto o se era già completo. Cioè, perché poi è passato, l'abbiamo pubblicato poi l'anno scorso, è rimasto purtroppo un po' in ombra, viste tutte le vicissitudini che insomma conosciamo perfettamente, e ora sta in qualche modo riemergendo, ecco.
ecco. Intanto è interessante perché hai un approccio quasi psicoterapeutico, insomma, qua abbiamo dei problemi noi quattro e abbiamo affrontato un percorso attraverso l'Ossidiana e questo progetto di Giovanna Resu, alla quale chiedo subito, ecco, che effetto ti fa rivedere, no, questo gioco di luci, insomma, di questa meditazione traslato, mutato, no, in evoluzione dopo l'impronta, l'incisione della grafica Ecco, illustratrice appunto, ti ringrazio Enrica di questa Masside. domanda perché Non me l'ero volevo neanche scritta, tra l'altro, mi è venuta proprio così. No, volevo intervenire. Non sono d'accordo con Enrica quando lei dice queste immagini sono lo stesso, sarebbero state le stesse anche senza il mio intervento grafico. Assolutamente no. Il libro funziona perché è una collaborazione di 3 persone, ognuna con la propria realtà e la propria professionalità, e le foto senza il suo intervento grafico non sarebbero comunque le stesse, cioè il libro, la presentazione, vedere queste foto giusto guardando le foto. E credo assolutamente nella collaborazione, una cosa che mi piace molto. Forse non sempre riesce al 100%, però questo secondo me è proprio il caso in cui è riuscito al 100%. Tant'è vero che anche lei non si ricordava se il libro era stato fatto prima o dopo la visita nel bosco. Giulia Balzano, insomma, tu sei portatrice sana, no? Insomma, Di vetrosità. sì, di vetrosità e anche della naturalezza che poi il dialogo, no? Anche se estemporaneo, poi provoca un altro dialogo, un altro in divenire, in evoluzione. Ecco, come poi hai rivisto questo percorso con loro e con il lavoro fatto, insomma, di residenza esperienziale da voi, e rivederlo poi in questa forma, in questa luce, in questa veste. Ora io prendo in prestito il sottotitolo della Donna Serpente, Ecco. che è La magia dell'ossidiana. La magia a cui allude il sottotitolo del libro non è esattamente la stessa di cui io sto parlando adesso, però io anche questo oggetto libro con la sua matericità, che lo ripeto, è la seconda volta che lo dico, ma è preziosissima, e anche la scelta della carta non è casuale, e come rimanda il colore, questo nero, questa carta non è casuale. La magia dell'ossidiana a cui alludo è la possibilità di creare contesti di incontro. La residenza di Fabio Sau e Antonio Bissi, rispettivamente un fotografo e un coreografo danzatore. Valeria Russo la voglio citare, che è la danzatrice che collabora con la Prenda Chanson, Lucia Baldini, che è la fotografa che ha promosso il workshop, spazi di incontro dove le persone scambiano, dialogano. Ha detto bene Giovanna prima, non sempre tutto miracolosamente accade, ma quando accade, accade con relativa semplicità, con fluidità, ma questa è la fluidità che un po' l'Ossidiana ci insegna. È una sorta di magia, non c'è da cercare chissà quale incantamento dietro, ma l'incantamento siamo noi, donne in questo caso, ed è importante che questo sforzo sia arrivato anche a compimento in un periodo così delicato nella vita di ciascuno, delicato anche per l'Ossidiana e il suo museo, e che proprio in questo periodo le energie si siano messe insieme per sfidare anche i tempi. Ha detto prima Enrica, questo è un libro che è uscito un po' di tempo fa ed è rimasto come in un cassetto. Abbiamo ora il piacere di ripromuoverlo insieme, però pur nella consapevolezza che sarebbe stata una sfida esattamente da pensare in questo tempo e non in un altro, questa sfida è stata intrapresa anche dal punto di vista editoriale di una piccola casa editrice. Quindi ecco, la magia dell'Ossidiana è semplicemente nell'aver creato l'opportunità perché queste energie si combinassero e investissero in fiducia. Chiedo subito a Giuseppina e a Enrica, insomma, questa curiosa, anomala, nel senso ovviamente, come dire, meraviglioso del termine, questa sinergia di sensibilità tutte al femminile, tra virgolette, insomma, anche se qui quando si tocca la questione di genere, insomma, Gerardo Ferrara può fare dei casini, insomma, però ecco, sto proprio semplificando il concetto. La trovo meravigliosa perché è stato un ragionamento fra voi 4, barra voi 5, perché c'è anche appunto la pietra nera. Volevo chiedervi un po' voi le impressioni anche su questo punto, al di là dell'aspetto estetico, narrativo o dall'aspetto editoriale e grafico. Enrica, Giuseppina? Sì, come diceva Giulia, il museo e le sue attività creano degli incontri.
noi nella fattispecie forse ci conoscevamo anche un po' da prima e di conseguenza poi abbiamo conosciuto anche i posti, eh, però è proprio creando incontri, incontrando altri artisti, no? Altre artiste, altri pensatori, pensatrici, che nascono le cose. Devo dire che il Bosco di Pau, gli scavi dell'Ossidiana sono dei posti che ispirano molte persone con spiriti abbastanza affini anche. Non so, proprio questo libro è nato grazie a quello che ha fatto Giovanna, ovviamente, che è imprescindibile, ma anche quest'opera che ha creato Giovanna è stata già subito in relazione, naturalmente, col posto in cui è stata creata e il suo racconto si è inserito perfettamente nel mio immaginario, quindi sono alchimie che succedono forse questo Sidiana, forse un'energia la trasmette, non so che cosa dire. Enrica, cosa vuoi aggiungere? Anche perché mi piacerebbe provocarti un attimo, insomma, proprio Quanto... volevo provocarti, al di là di quello che tu vuoi aggiungere, perché il tuo confine è rischiosamente affascinante, no? Di giocare con un tratto quasi geometrico su queste immagini appunto oniriche, insomma, mitologiche in movimento di Giovanna, ma hanno veramente portato secondo me a un risultato molto elevato, molto profondo, perché aiutano meglio a entrare, anche per coloro che conoscono poco la materia, insomma, vetrosa dell'ossidiana, aiutano meglio a entrare in questo tipo di viaggio narrativo. Enrica? Beh, sì, diciamo che allora l'interpretazione che ho dato subito era quello che volevo, era come se il libro diventasse questo viaggio onirico, quindi è molto difficile tradurre nella carta questa cosa e quindi per questo insomma io scelgo i formati, le carte, non solo la veste grafica e il design e quindi questa cosa qui per me, ripeto, come vi ho detto prima, è stata abbastanza, cioè appena ho visto le immagini, forse Giovanna se lo ricorda, mi sono immaginata il formato, e poi nel giro di poco tempo quello che volevo dare era un po' di ritmo alle pagine, volevo dare ancora più voce al tratto, al bosco e quindi se tu quello che insomma volevo fosse percepibile dal lettore era il movimento che può essere un pochino più aperto e più netto man mano che ti addentri nell'immaginario di un immaginario di questo tipo. E credo che tutte insieme, cioè che sia comunque un progetto assolutamente riuscito. E un'altra cosa molto, molto bella è che ovviamente nel mio lavoro io sono un grafico prevalentemente, poi illustratrice, editrice e un sacco di cose perché comunque sono molto curiosa e quindi le cose poi si spostano, si cambiano punti di vista, i percorsi si intrecciano e quindi ho avuto modo comunque, fortuna di essere abbastanza indipendente da poter percorrere certe strade e quindi sperimentare anche prima di raggiungere certe soluzioni, ecco.
Quindi sicuramente è stata una soluzione immediata che comunque è nata tanto tempo fa rispetto a anche tutte le vicende passate editoriali che appartengono al vissuto del mio lavoro. Quello che c'è stato di bello è che nella maturità del mio lavoro questo è uno dei libri in cui non c'è un rapporto di clientelismo, non c'è un rapporto di autore, esecutore, eccetera, ma c'è semplicemente una collaborazione, quindi non esiste più il ruolo di chi decide e che cosa. Secondo me, questo per me è stato il traguardo più importante per quanto riguarda la mia professione, ecco, cioè il fatto che ci sia proprio una perfetta fusione di diversi ruoli, di diversi pensieri, con un unico, però con un unico sentire, con un unico gusto per le cose. Ed è straordinario, non è semplice. Però io non credo che sia del tutto casuale, credo che sia comunque un percorso anche questo, che quindi ci sia comunque una maturità di tutte e quattro. Un percorso condiviso, insomma, Giovanna, ci avviamo in conclusione, un piccolo passo indietro, facendoci, come dire, anche ricordare che arriva da un progetto per la Donna Serpente che per te è stato, no? Una sorta di pregresso rispetto poi a quello che è successo in questo lavoro, giusto? Sì, giusto. Diciamo che la mia prima opera, che si intitolava La Donna Serpente, è del 2003-2007, non mi ricordo, molto tempo fa, diciamo. Era un trittico realizzato in studio, pensato, realizzato in Polaroid, astratto. A differenza invece di questa Donna Serpente che è presentata nel libro, che invece le foto sono fatte in esterni, è una personificazione della Donna Serpente e non è fatto in Polaroid, è fatto in digitale, ma senza ritoccare le foto. Ci può essere una evoluzione ulteriore di questo progetto, una mostra, un'interazione, un dialogo sonoro, narrativo? Ci può essere ancora qualche sviluppo di questo percorso? Sì, assolutamente, sì. Poi bisogna un po' chiedere alla Donna Serpente perché viene fuori inaspettatamente. È lei che decide, insomma, è anche l'ossidiana, insomma, che determinano appunto a volte anche le connessioni, quelle umane e quelle tecnologiche, sì. Insomma, questa sera qualche problema, insomma, ce l'abbiamo avuto, insomma, prima di cominciare il nostro personale percorso in dialogo con la pietra nera e la magia dell'ossidiana. Forse ne abbiamo già parlato, Giulia, però con te mi viene naturale in questo momento storico, insomma, anche tu ne parlavi prima, da cosa dobbiamo proteggere la pietra nera, l'ossidiana, da cosa dobbiamo tenerla distante? Guarda, ti dico dalle sue letture enfatiche. E quindi io ho il piacere di essere qui perché La Donna Serpente, la magia dell'ossidiana, non è una lettura enfatica di questa materia, che è una materia di una lucidità, è una materia che ti taglia le mani, non è un modo di dire, questa volta non è una metafora, te le taglia per davvero se non la maneggi con cura. Io ringrazio Giovanna perché ha fatto questo, si è relazionata con cura con questo vetro nero, con questa pietra nera. Un piccolo obiettivo però noi lo abbiamo, a proposito di percorsi, abbiamo fatto un percorso. Allora, noi la Donna Serpente la vorremmo riportare nei boschi dell'Ossidiana. Speriamo che quest'estate ci sorrida e di riuscire a portarla, la Donna Serpente, lì dove è nata l'idea. Chissà come, chissà quando, però questo è una piccola tappa ulteriore di questo viaggio. Dove possiamo trovare il libro oppure come possiamo reperirlo, visto che magari ci possono anche ascoltare dalle piattaforme del Mar Baltico, insomma ci diamo delle indicazioni logistiche. Principalmente nel sito della casa editrice X Edizioni, si può ordinare online.
Enrica, mi confermi che è così, giusto? Così ci salutiamo. Sì, Lascio anche sì, un saluto certo. da parte vostra. Sì, certo, si può ordinare online e si può passare qui anche in casa editrice previo un avviso, un'email o una telefonata. Tanto ci sono comunque tutti i nostri contatti sul nostro sito che è xedizioni.it. Mi sono dimenticata, e mi dispiace perché non è con noi, di parlare di Leonardo, con cui insomma è nato questo progetto Certo. editoriale molto importante, che comunque ha partecipato in qualche modo alla redazione dei testi e insomma, comunque aiutato alla realizzazione di questo progetto, ecco. Giuseppina, un saluto anche da parte tua. Sì, niente, ho comprato il libro perché merita, è un bel libro, grazie alle bellissime fotografie di Giovanna Resu, grazie a voi, grazie Gerardo, grazie Enrico. Io voglio ringraziare Enrica Massite per tutte le opportunità che mi ha donato in questo anno al contrario, insomma, attraverso la letteratura e l'immagine stiamo condividendo un bel po' di luoghi del pensiero per continuare a nutrire i nostri sogni bambini. A Giuseppina, insomma, attenzione alla prossima narrazione, potrebbe essere quella di un uomo serpente che maldestramente attraversa i carruggi di Castello. Volevo ringraziare colei che è portatrice sana, colei che portatrice sana, Giulia Balzano, è sempre un piacere averti al fianco per condividere, insomma, e dipanare la matassa ancora di un pensiero salvifico. Giovanna Resu, che dire, insomma. Grazie a te. Grazie di cuore per aver accettato, come dire, di delirare col sottoscritto per raccontare La donna serpente, la magia dell'ossidiana, X edizioni, e ovviamente un abbraccio a Enrico Picchini in cabina di regia. Siamo dentro la fucina del Fucina Teatro e siamo dentro il progetto Mondo Eco, Librus, Street Books e forse anche un pezzettino di Massidi. Buon compleanno Faber. Un abbraccio a tutte e tutti, buona fortuna, grazie.